I gruppi consiglieri PD nella Regione Abruzzo e al Comune di Pescara hanno promosso l'evento l'11 novembre per il decimo anniversario della scomparsa del professor Glauco Torlontano, noto ematologo pioniere del trapianto di midollo, docente di ematologia all'Università di Chieti e insignito della onorificenza di benemerito della salute pubblica. Simato uomo politico, non solo a livello locale in consiglio comunale con i democratici di sinistra, ma anche nazionale, essendo stato Eletto al Senato in più legislature, conosciuto per le numerose battaglie condotte in città a favore dell'ambiente. La ricorrenza, scrive il consigliere regionale PD Antonio Blasioli, è stata ricordata con un'iniziativa nella sala della comune di Pescara. Il programma ha previsto vari interventi, tra i quali quello di Giuliano Torlontano, figlio del professore e giornalista del TG5. Beh, innanzitutto ricordarlo come, come genitore eh, per me è fondamentale, eh, eh, i suoi insegnamenti eh, in famiglia sono, si sono sempre tradotti in eh, atti concreti eh, al di là di ogni eh, retorica. Eh, per, eh, per la collettività, in particolare per la collettività eh, pescarese, Glauco Trollontano eh, come medico Rivelò un grande senso di umanità soprattutto nel rapporto con i suoi malati, molti dei quali erano bambini colpiti da malattie terribili e lui riuscì a salvarne molti. Come ricercatore l'insegnamento è di saper gettare anche il cuore oltre l'ostacolo, cioè cercare di raggiungere dei traguardi che inizialmente sembrano irraggiungibili ma in realtà non lo sono. E poi l'insegnamento dell'uomo delle istituzioni nazionali come senatore e locali come consigliere comunale eh, con la consapevolezza che su certi temi è necessario andare anche oltre gli schieramenti e partitici e le, le, le ideologie. Lui ha sempre combattuto i pregiudizi antiscientifici, certamente non sarebbe oggi un Novax e portava la mascherina già andando in bicicletta, e a testimonianza di una battaglia quotidiana non solo per la salute ma anche per l'integrità e il recupero dell'ambiente.